che rideranno di più, che rideranno di più. Stop. Ho preso la chitarra e suono per te il tempo di imparare. Ciom ciom. No, no, non so suonare. Ciom ciom. E infatti fai cagare. Stava la tangenziale e un poco distratta, la gatta la luce. La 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 tornare al gattile, ma poi la risceglierei. È sciolto. Era la più bella di tutte le gattine, così brava a graffiare le palline, ma mi manca. Prendila così. Eh sì, faccio più. Non puoi certo farne un dramma. Tra l'altro, giorni fa il veterinario le tolse gli attributi suoi di gatta. Ma che disperazione, nasce da una castrazione, 200 euro non è un gioco. E comunque, quando muore una gatta, così come morta la mia, senza una ragione né un motivo, su una tangenziale, ti senti un nodo nella gola, ti senti un buco nello stomaco, ti senti un vuoto nella testa e non capisci niente. Ci vorrebbe un amico. E non ti serve più un amico. E non ti basta più distrarti. E non ti basta neanche ubriacarti. E no! Qui mi sento di dissentire. Mi ricordo ancora quella volta l'effetto di quella bella sbronza. Distrutto il mio cervello e la mia flora intestinale, non credevo che un vinello mi facesse tanto male. Bella stronza. Sì, vabbè, poi? E poi? Il sogno e poi? Non è e questo, poi? Il cervello, poi? E poi sarà come morire. È sempre un po' come morire quando alla nostra età, lentamente, una persona inizia a perdere i capelli. Quando si fa sera, quando con l'età la ricrescita si azzera, rischi di impazzire, può scoppiare i raffreddori, perdere i capelli, avere voglia di lasciami gridare, rinnegare il barbiere, prendere a sassate le nozioni con gli ormoni, li lascerò cadere ad uno, li conserverò in un foglio di e non parlo. Più che rideranno di più che rideranno.